So, yeah. Hello, welcome back, mga ka-hey! Ok, sono con il mio Jackie, come sempre. E papunta po kami sa gender reveals ng mga Enriquez. Yeah! Kita ba anong team namin? Wala po kaming pink kaya nagpula na lang po kami. Let's go! Team girl, team girl, team girl. Let's go up. Ok, intervistiamo la nostra mommy. Per te è femmina o maschio? Maschio, per me, anche se mi dico il cappellino rosa, secondo me è un maschio, però vediamo. Vuoi femmina o maschio? Voglio femmina. Aspettiamo il papà. Ciao bella, come ti chiami? Cassidy. Vuoi una femmina o un maschio? Quello che vuoi tu. Vuoi una femmina o maschio? Dai, maschio. Yeah. Tu vuoi maschio, però secondo te maschio o femmina? Maschio. Ok, maschio. Ciao Madame Alice. Anong team ka? It's a boy, it's a boy. Hi Cyrus. It's a boy. Okay. Ciao mo. For me, it's a girl. Girl. For you? Maschio o femmina? maschio. Maschio. Femmina. Maschio. Ehi! Amore! Ciao amore! Tulog ang baby! Hi ate! Anong team ka? Team Team Pink. Hey! Oh, kitang-kita naman kung anong team sila. Yeah! Ah, ciao Mimo! Ciao Julie! Team? Ok, ma secondo voi è maschio o femmina? Io voglio maschio. Tu vuoi maschio, ma secondo te è maschio o femmina? Non lo so. Tu team maschio. Io maschio. Wow, pink na pink siya! Sexy naman ni Mami. Oh, secondo te femmina o maschio? Femmina! Cute! Anong team ka, ate? Team Boy! Team Jungkook! Ay, di pala yung! Uy! Anong team ka pala? Anong gusto mo? Baby boy o Barbie girl? Girl. Girl? Kaya nga ako'y naka-blue. Kailangan ko ng tumakas. Shot! Ay, nagbibidyo na ba? Ano ba? Luisa! Kaya siya pa nag-picture. Annyeong! Team girl o team boy? Boy, sorry. Yeah! Yeah! Okay, Say hi! Oh my God! Magpakilala ka, madam. I'm Junica Angel Divina. Ganda! Ang galing, paano naikat yun? Guys! Excited. Rosa. 너는 내 삶에 다시 뜬 햇빛 어린 시절 내 꿈들의 재미
걱정이 많지 혹시 여기도 꿈속인 건지 꿈은 사막에 푸른 신기루 난 깊은 곳에 아프리오리 숨이 막힐 듯이 행복해져 주변이 점점 더 투명해져 저기 멀리서 바다가 들려 꿈을 건너서 숲을 넘어로 선명해지는 그곳으로 가 Take my hands now You are the cause of my euphoria Euphoria Take my hands now You are the cause of my euphoria Close the door now When I'm with you I'm in utopia 지워진 꿈을 찾아 헤맸을까 운명 같은 흔한 말과 달라 아픈 너의 눈빛이 나와 같은 곳을 보는 걸 New place day dreams yeah 저기 멀리서 바다가 들려 내 꿈을 건너서 숲을 넘어로 선명해지는 그곳으로 가 Take my hands now You are the cause of my euphoria Euphoria Take my hands now You are the cause of my euphoria 노래바닥에 갈라진 배도 그녀가 있을게 함께해도 잡은 손 절대 Nagrap na. Salamat po sa mga mama, sa mga tita, tito, at saka po sa inyo lahat ng pumunta. Ok, amo, come ti senti che è una femmina adesso? Raga, sta per nascere una mini Nadal. Minchia, sai che mal di testa avrà Brian in questo periodo? No, scherzo. Spero che non passi come ha passato la mamma. La sua gioventù. No, quello no, quello no. Questo se lo dovrà vedere mia figlia più avanti. No. Non come la mamma. Che ne pensi che hai vinto questo gender reveal di oggi? Non ho pensato. Non hai pensato? L'ho sentito dentro di me. No, tu scegli sempre femmina. Bugiardo. Esatto. I will choose femmina finché escono le femmine, perché sono usciti un sacco di maschi. E io penso che questo mondo le figlie e le donne debbano regnare. Regnare. Si alak na alak. Naka-video na to? 안녕하세요. Ay, ganun? Ay, ganun? Hi! Mang yan. Oh my God, may pimples ka. Sobra-sobra. Paano siya pag-iikot? Puno ka ba lang? Hey, say hi. Iya salah. The boy do it. Sana all, Però qualcuno devi dire il numero. Sì, un attimo.